La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola ai capelli del capo che li avea di retro guasto. Poi cominciò. Tu vuoi ch'io rinnovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di enseme che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lacrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io t'odo. Tu devi sapere chi io fui Conte Ugolino e questi l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve per tuo giorno, dentro dalla muda, la qual per me è il titolo della fame, e in che conviene ancor ch'altri si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quando io feci il malsonno, che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me, maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte, perché pisan veder l'occa non ponno. Con gagne magre, studiose e conte, Gualandi, con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In picciol corso, parevano stanchi lo padre e i figli, e con l'agude scane mi parea lor veder fender li fianchi. Quando fui desto, innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli, che eran con meco, e domandar del pane. Ben sei crudel, se tu già non ti duoli. Pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti, e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava, e io sentii chiavar l'uscio di sotto, all'orribil torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoi senza far motto, io non piangea, se dentro impetrai. Giovanelli, Anselmuccio mio disse, tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lacrimai, né risposi io tutto quel giorno, né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le mani per dolor mi morsi, ed ei pensando che io l'fessi per voglia di manicar di subito le morsi, e disse: padre, assai ci fia men doglia se tu mangi di noi, tu ne vestisti queste misere carni e tu le spogli. Quetami allora per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ai dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto di venuti, Gaddo mi si gettò disteso ai piedi dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì, e come tu mi vedi, vidi io cascarli tre ad uno, tra il quinto di e il sesto, ond'io mi dieti già cieco a brancolar sopra ciascuno, e due di li chiamai, poiché fur morti. Poscia, più che il dolor poté il digiuno.
Ciò. Con gli occhi torti, tesi misero codendo, che fu all'osso come d'un corpo.